La settima vittima Tu sei proprio convinto che sia stata mia sorella E avete visto una donna fuggire? Indossavo una cappa rossa, l'ho vista bene Lei signorina, riconosce quel viso? Ho scoperto come è stata uccisa Evelyn e D'Akik Che cosa vuoi da me? Evelyn! Evelyn mi porterà un coltello per ammazzarti Io ti odio e ti ucciderò a amarti I morti non ritornano Conosco dei giochi strani Mi hai sentito parlare Lo sanno anche quelli della polizia Che sono una meravigliosa linfomani Come vedi sono riuscita a farti effetto Tu non puoi farti complice Di così atroci delitti Tu devi parlare Lei potrebbe essere la prossima vittima Della donna della cappa rossa Credo di aver scoperto chi è la donna rossa Aiuto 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 Aprite Aiuto Lei nasce Allavia Mincitare Plare Continua СпisSH5 Capis